Ma è stata di questo? E i penali? Ma no, questo l'ha capito proprio il cazzo. Io lo stavo appunto dicendo. E i penali? Ma tu sai questa da che famiglia viene? Eh? Qui si attava nel padre e gli fa, amore, a voi a Pirelli. E lei gli fa, no papà, non mi va che palle. Gli fa che palle, hai capito? E i penali? Ma mamma bianca a fai.